si sente il formore che sembra di passapaccotta mi ha ripreso non è che stanno fiorendo no dai ti supplico dai cos'è fai vip si che belli quelli tulipani li violastriati sono quelli pappagallo direi si perchè sono come quegli altri gialli trifolino vai via qui qui si non c'è un po' di me non c'è un po' di me non c'è un po' di me non c'è un po'